Un vero e proprio viaggio nel tempo attraverso la grande musica italiana con i brani appartenenti a mostri sacri come Fabrizio De André, Ornella Vanoni, Mine, New Trolls, Renato Zero, Claudio Baglioni e naturalmente anche le più celebri e intense melodie del Natale. Tutto racchiuso in uno spettacolo che riesce sempre ad emozionare chi lo ascolta. Stiamo parlando del tradizionale concerto di Natale del coro polifonico e dell'orchestra di fiati di Murano Calabro. Morano in fermento in questo periodo natalizio, come lo deve essere, uno dei borghi più belli d'Italia e uno delle poche bandiere arancioni calabrese. Il concerto di questa sera, tra l'altro, è un appuntamento che si ripete, sono 15 anni che c'è questo concerto qui a Morano, ormai è diventato un appuntamento classico. La cosa che mi piace di più di questo concerto, al di là del livello ormai altissimo raggiunto, è quello che ogni anno si aggiungono altri musicisti, soprattutto musicisti giovani, che ci danno fiducia per un futuro migliore. Questo, come il presepe vivente, diventa ormai l'elemento cardine del programma culturale che ogni anno l'amministrazione comunale offre ai moranesi ma anche ai nostri visitatori. Ensemble con più di 100 elementi, con le voci soliste di Francesca Senatore, Rosaria Vulcano e Francesco Laitano, diretti dal maestro Massimo Celiberto. La serata è stata presentata dall'assessore alla cultura Emilia Zicari. Noi abbiamo iniziato con un piccolo coro in chiesa e adesso questo piccolo coro è diventato un coro importante. Abbiamo l'orchestra di fiati, abbiamo 100 elementi sul palco con delle cantanti supportate poi da alcune cantanti molto brave, per cui quello che era nato come un piccolo concerto è diventato invece nel corso degli anni un evento molto atteso, molto importante. Noi siamo orgogliosissimi di questo. Concerto era inserito nel cartellone della 15ª stagione di Teatro Musica sotto la direzione artistica di Franco Guaragna, organizzata dalla compagnia teatrale moranese L'Allegra Ribalta, presieduta da Massimo Celiberto, con il patrocinio dell'assessorato alla cultura del comune, l'orchestra di fiati di Murano, la regione e la provincia di Cosenza e il Parco Nazionale del Pollino.